Fondo a sostegno alla natalità forte, che possibilità in più offre alle famiglie? È un fondo che appunto intende aiutare e sostenere le famiglie meno abbienti e quindi la condizione è che sia nato uno o più figli dal 2017 in avanti, e intende favorire l'accesso al credito, cioè sostanzialmente erogare prestiti alle famiglie. Qui le regole non sono ancora complete, dobbiamo attendere un decreto che sarà varato entro 90 giorni dall'entrata in vigore della legge di bilancio, e dovremo attendere questo decreto perché il decreto dovrà anche stabilire le garanzie che le famiglie dovranno prestare. Questo è un punto fondamentale, perché se le garanzie dovessero essere evidentemente troppo onerose, il fondo non funzionerà bene. Molte conferme e anche prolungamenti di provvedimenti già in vigore, tipo il bonus bebè. Sì, no. Ne abbiamo già parlato del bonus bebè? No, però anche il voucher babysitter, perché io ho sentito parlare anche di questo, cioè per le mamme lavoratrici. Certo. Abbiate pazienza, ormai da un po' di tempo che non faccio figli, scusate, dovrei ricominciare probabilmente. Il voucher babysitter, sì, appunto era una misura che era già vigente e viene confermata per il 2017, con l'erogazione di una somma di 600 euro mensili per un massimo di 6 mesi per le lavoratrici dipendenti e per 3 mesi per le lavoratrici autonome, e risponde a una precisa finalità, cioè si tratta di favorire il reinserimento, l'inizio dell'attività lavorativa della mamma dopo il termine del periodo di astensione obbligatoria dopo 5 mesi per le mamme che rinunciano al cosiddetto congedo parentale, cioè l'astensione facoltativa, decidono dopo 5 mesi di rientrare appunto nel mondo del lavoro e possono ottenere questo bonus. Questo bonus domanda all'INPS, o l'INPS paga direttamente l'asilo, e qui bisogna andare a verificare sul sito dell'INPS se l'asilo rientra in una di quelle strutture, o viceversa viene dato un voucher, cioè un buono che la lavoratrice deve erogare appunto alla babysitter. Patrizia, bonus cultura. Sì, questo bonus è anche un altro bonus che già conosciamo, ed è il famoso bonus di 500 euro che è stato dato dall'anno scorso a tutti i neo-diciottenni. Speriamo che quest'anno non sia travagliato come quello passato, perché ricordiamolo, anche se era da un anno che era in vigore, è solamente da novembre che appunto i diciottenni italiani possono decidere le modalità con cui spendere questi soldi. Ricordiamolo che quest'anno ci sono delle novità, perché oltre alla possibilità di spenderli per libri, musei, concerti e teatri, quest'anno possono anche decidere di fare dei corsi di inglese o dei corsi di musica. Le modalità però per richiederlo rimangono quelle un po' ostiche, perché sarebbe una specie di bancomat, uno potrebbe appunto decidere di utilizzarlo, però per farlo bisogna passare attraverso un sito fatto apposta. Per accedere a questo sito servono delle credenziali che si chiamano SPID, Cioè? È un'identità digitale, diciamo che è l'innovazione di cui ne sentiremo parlare moltissimo l'anno prossimo. Ogni volta che noi dialoghiamo con la pubblica amministrazione, che si tratti di pensioni, che si tratti appunto di agevolazioni, dobbiamo comunque identificarci attraverso uno username e una password, e nel caso in cui lo facciamo con la pubblica amministrazione si chiama SPID. Quindi questi ragazzi hanno dovuto prima di chiunque altro rapportarsi con questa novità. Quindi una novità tecnologica. A proposito di novità tecnologiche, Patrizia, per quanto riguarda invece computer e tablet ci sono delle novità? Purtroppo questo no, i 500 euro per adesso non possono essere utilizzati per tablet o PC. Un paio di anni fa si era data questa chance, ma quest'anno no, dobbiamo accontentarci appunto della novità dell'inglese e della musica. Stavo pensando, mentre parlavate di queste SPID, che poi di fatto ormai siamo quasi obbligati ad avere un'identità elettronica, ma non c'è una legge in Italia che ci obblighi a comprare un computer, perché io i rapporti con la pubblica amministrazione, scusate, desidero ancora averli vis-à-vis, oppure fare una domanda in carta bollata, perché non c'è una legge che ci obbliga ad avere una mail con la pubblica amministrazione. Scusate, sì, forse per voi commercialisti per i professionisti diverso. Sì, perché devono avere la PEC. Sì, ok, ma io penso sempre a un signore di 70-80 anni che deve fare una pratica e che non è obbligato per legge a conoscere l'uso del computer e tantomeno avere l'obbligo della mail, per cui sarà il caso che prima o poi qualcuno ci dica è obbligatorio per legge avere una mail, allora a quel punto mi dai anche un
un bonus sull'acquisto di un computer, magari non di marca, ma che mi serve per parlare con ammesse e non concesso, che poi questo serva a velocizzare e snellire, perché per esempio non ha senso avere il libretto di circolazione digitale, la proprietà dell'auto, se poi te lo devi stampare. Facciamo pace col cervello. Detto questo, a proposito dei ragazzi, ricordiamo tutto quello che riguarda le tasse universitarie. Bene, qui abbiamo una buona notizia, perché appunto gli studenti facenti parte di un nucleo familiare con un ISEE non superiore a 13.000 euro appunto sono esentati dalle tasse universitarie. Ovviamente parliamo di atenei statali non privati né università telematiche. Chiaramente esistono e sono previste una serie di condizioni. Questo esonero riguarda fino al primo anno di fuoricorso, e poi per coloro che si iscrivono dopo il primo anno al 10 agosto è necessario aver conseguito almeno 10 crediti formativi. Quando sono al secondo anno, al 10 agosto, nei 12 mesi precedenti, devo aver conseguito 25 crediti formativi. Quindi devo dimostrare di essere uno studente meritevole, che quindi modello, che studia veramente. Altrimenti non c'è nessun aiuto. Se sono talmente modello, posso anche avere diritto a delle super borse di studio. 400 borse di studio. In questo caso le borse di studio che verranno bandite sono di 15.000 euro, anche qui la condizione è avere un ISEE non superiore a 20.000 euro, e anche qui devo dimostrare di aver effettuato un buon percorso di studi, quindi devo aver conseguito una determinata media scolastica, e tutto ciò per favorire l'inserimento nel mondo appunto universitario. Allora, vi restituiamo alle vostre famiglie, scusate il sequestro di persona, ma grazie di essere venuti. Grazie per lo spirito di servizio che vi ha contraddistinto. Grazie. Grazie Nicola Forte e Patrizia Perpertis. Buon Natale. Grazie.